Porto dentro il mio cuore, come in uno scrigno troppo pieno per chiudersi, tutti i luoghi dove sono stato, tutti i porti a cui sono arrivato, tutti i paesaggi che ho visto da finestre o da oblò. Sogniamo. E tutto questo, che è molto, è poco per quello che voglio. Ho viaggiato per più terre di quelle che ho toccato, ho visto più paesaggi di quelli su cui ho posato gli occhi, ho provato più sensazioni di tutte le sensazioni che ho sentito, perché, per quanto sentissi, mi è sempre mancato qualcosa da sentire e la vita mi fece sempre male. Fu sempre poco, ed io infelice. Non so se la vita è poco o è troppo per me, non so se sento troppo o troppo poco, non so se mi manca scrupolo spirituale, punto d'appoggio dell'intelligenza, con sanguineità, col mistero delle cose, scossa ai contatti, sangue sotto i colpi, sussulto ai rumori. O se per questo c'è un altro significato più comodo e felice, perché con tutto l'interesse che hai in ogni momento, la vita arriva a dolere, a nauseare, a tagliare, a sfiorare, a stridere, a dar voglia di gridare, di saltare, di restare per terra, di uscire fuori da tutte le case, da tutte le logiche, da tutti i balconi, e andare a essere selvaggi verso la morte, fra alberi e dimenticanze, fra cadute e pericoli e mancanza di domani. E tutto ciò dovrebbe essere qualche altra cosa più simile a ciò che penso, a ciò che io penso o sento, che non so neppure cosa sia. E tutto ciò che penso, Doctor Think you're gonna be admitted by